Sei ancora a filmare dai! Abbiamo poco tempo e voglio sapere! Corsa! Dai! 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 Ancora! Basta! Impara finalmente! Ancora che ti scaldi! Ma buttati! Ligno, mica! Ho fretta ma andiamo a fare questo! Vai! Se non bestemmio, guarda! Sono quasi morto in quest'onda! Ah! Mi fa già il mio Brian! Faccio come fa lui che fa... Ciccino il sangue, cazzo! E cazzo! E cazzo! E' veloce a mezzomeno, cazzo! Cazzo! E' un togliere per contare! Qui c'è tirato a volo da 30... Ci sono... Ci sono... Tantavia! La tua la sta facendo adesso! Venite! Qui 60! Vai!